Musica 5, 4, 3, 2, 1, vai! 120, per attenzione allo specchio destra 2 specchio destra 2, attenzione alla gomma per tornante sinistro 20, accenno destro, bravo Steve, accenno destro per sinistra 6, lunga chiude 4 sinistra 6, lunga chiude 4 per destra 5, 20, tornante destro 50, bravo, sinistra 3, non stringere per destra 4, vai 50, tornante sinistro lungo tornante sinistro lungo e destra 4 in sinistra 5, stringe in destra 4, apri ok, destra 4 70 a sinistro, in destra 4, non stringere per tornante destro tornante destro ok, per tornante sinistro dagli un pelino di più 20, allo specchio sinistra 6 50, destra 5, sudosso tieni e 100, attenzione a sinistra 3 attacca bene bravo, a destra 4, non stringere 200 tra le case e attenzione, a destra 3, non stringere 3, non stringere a sinistra 6 70, tornante destro un pelino di più bravo, per tornante sinistro ok, perfetto sinistra 6 100 destra 4 chiude per attenzione sinistra 2 sporco stringe qui, secondo me non tagliare tanto bravo destra 6 100 sinistra 4 stringe destra 4 stringe per destra 4 taglia 50 attenzione sinistra 2 alla cappella sinistra 2 alla cappella per destra 3, non tagliare ok sinistra 4 4, 50 inversione destra inversione destra vai bravo sinistra 3 e destra 3, non stringere 50 sinistra 5 per accenno destro attenzione sinistra 4 stringe per attenzione attenzione destra 3 e sinistra 4 taglia 4 taglia 50 50 destra 2 20 sinistra 4 vai bravo sinistra 4 vai 120 sinistri per attenzione destra 5 subito inversione sinistra subito inversione sinistra accompagnala bene bravo 50 molla appena ok destra 6 che diventa 5 al cartello 25 cartello 20 destra 3 destra 3 50 50 sinistri 50 sinistri tra sinistra 2 intornante destro ok inversione destra 5 taglia per 20 intornante sinistra io basta 50 destra 5 lunga alla casa 20 destra 4 vai sinistra 4 vai 20 corrente destro stretto continua questo è quello del nostro ok sinistra 5 vai per sinistra 3 attenzione sinistra 2 alla legna e destra 5 sporca destra 5 sporca 100 sinistra 4 sinistra 4 sinistra 4 in destra 4 in sinistra 5 per attenzione medio destra 2 apri medio destra 2 apri in sinistra 5 lungatieni per destra 3 al palo 3 al palo 50 destra 6 destra 6 sinistra 6 alla casa sinistra 6 alla casa 20 sinistra 6 50 attenzione sinistra 4 su dosso bravo 150 dopo dosso destra 4 ritarda e stringi ritarda e stringi per sinistra 5 vai sinistra 5 vai in destra 5 occhio buco sinistra 5 occhio buco in sinistra 5 in destra 4 taglia in destra 4 taglia 20 attenzione sinistra 3 sinistra 3 ok 50 destra attenzione bivio in destra 4 compressione per sinistra 5 in destra 5 per sinistra 4 in destra 5 e 20 attenzione attenzione destra 2 su dosso 120 sinistra 4 sporca sinistra 4 sporca e 20 attenzione destra 4 attenzione destra 4 non tagliare 80 destra 2 destra 2 ok sinistra 5 lunga lunga e tieni più da rosso lunga lunga e tieni più da rosso qua e 50 destra 3 50 destra 3 50 sinistri per sinistra 4 sinistra 4 qui e 20 destra 2 su point 120 sinistra 4 acri per sinistra 5 intornante sinistro sinistra 5 intornante sinistro bravo attenzione attenzione vai 80 destra 5 acri per attenzione tornante destro ok sinistra 5 vai 50 sinistra 2 vai sinistra 2 20 destra 5 lunga e tieni 50 sinistra 4 perde sinistra 5 in attenzione sinistra 2 attenzione sinistra 2 ok destra 4 apri sinistra 5 in subito sinistra 2 ok che magari scivola ok e 20 destra 4 che diventa 3 lunga destra 4 diventa 3 lunga in sinistra 4 stringi sinistra 4 stringi qua per sinistra 4 qui e destra 5 vai destra 5 vai 50 destra 4 lunga chiude destra 4 lunga chiude ok per sinistra 4 vai 150 nella 150 sinistra 4 per attenzione attenzione scivola sinistra 2 per destra 2 scivola sinistra 2 per destra 2 stretta bravo 100 inversione destra bravo va bene va bene dai dio porno sinistra destra veloce per destra 6 50 sinistri per formante sinistro per formante sinistro bravo 20 tornante destra attenzione qua che non allarghi bravo 100 destra 4 stringe destra 4 stringe sinistra 5 lunga lunga vai sinistra 5 lunga lunga vai per destra 4 vai destra 4 vai 100 100 sinistra 5 per subito destra 4 stringi subito destra 4 stringi sinistra 5 lunga lunga tieni lunga lunga tieni raggiù destra 2 destra 2 Per sinistra 3, apri Sinistra 3, apri Destra, ahia, e destra 6 Per sinistra 6 stringi Attenzione c'è la bandiera, eh Per attenzione destra 3 Per sinistra 4 lunga Per destra 4 chiude Ok, sinistra 4 vai Sinistra 5 vai, scusa 70 a destra 2 20 a sinistra 6 20 a destra 6 50 a sinistra 4 E infine